Ah, è ancora sotto a sinistra Voi dietro la roccia Preso E uno è dietro quello a sinistra Se riesci ad andarlo a prendere che sta mirando me No, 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 un colpo Ok 10, 11 No, no Ma come è stato? Ma senti, l'hai trasportato? Sì, facciamolo Oh, finalmente è un'arma decente Contatto Sono con te Sono con te Dietro il container blu E' qui? Mamma mia, disintegrato, guarda questa Ma sembrava uno con un colpo di averlo preso Ma non neanche hitmark Ehi, col cecchino è proprio messo alto Sulla sinistra non c'è nessuno Eh, abbiamo arrivato un crossfire Bravo lui Il col cecchino è un esalto Round decisivo Nessuna pietà Fuori dal letto Nessuna pietà Nessuna pietà Nessuna pietà Fuori dal letto Nessuna pietà Nessuna pietà Nessuna pietà Nessuna pietà Nel centro Q2 stavo per cioccare malissimo Stavo per cioccarla malissimo Guarda che si è spostato Non si sa come Fuori dal mirino così Vabbè, Geo, quando vuoi giocare Anche te ogni tanto Oh, se lo devo Ma proprio Da non riuscire Niente, niente Ecco la No, non è la Digo No, la Digo non si usa più Sulla modalità Oh, vabbè Due di due Non so se sono di due Ma va tirato due colpi velocissimi No, una a destra Oh, nice Lì, sinistra C estuvita C'è C'è D peque Destrutto Bravo me Madonna, veramente Non posso dire di da Nemco Sono un assordente Siamo adesso Oh, questo è un attimo Così ci sta Dovete fare di meglio Dimmi che l'hai visto, dimmi che l'hai visto No, no 3 hit marker col pompa, 3, 3, 3 Oh, finalmente la granata sordena Sono carne da macello Un'uccisione pulita Mi attaccano Dai, ma ho ancora con stai stun Diresti solo tu Porta a termine la missione Perfetto Mi voglio così anche nel prossimo round Non se l'aspettava Guarda, guarda che faccia Eh Eh Nemico Decisione pulita Come ho fatto a non stunarlo che mi ero tirato in Oh, la lama, quanto so forte Eh grazie Eh grazie, li colpisco io Quei tu li uccidi Ormai i fails Questo nel montage Questo qui poverino Aveva chiaramente dei problemi Uno sta passando a destra Nemico Sottotitutomi Sottitutomi Sì Oh, hai rotto Cioè Proprio detto Che soddisfazione E se partite Uno sta passando Secondo me Al centro di sopra Sì Sottotitutomi Sì Sì Ho bello Questo qua è stupor Forte Ho sentito un spargo da dietro Guarda un valore Trappare Sottotitutomi